Bene, eccoci di nuovo noi. Spero che queste immagini suggestive io credo siano l'ideale per cominciare questo nostro racconto della storia, della lunga storia del Mediterraneo e quindi anche della nostra, in qualche modo, della nostra storia. Qui con me ci sono due illustrissimi scienziati. Abbiamo Giorgio Vittorio Dal Piaz, che è un geologo, e appunto ci racconterà, ha promesso con 20 slide, 200 milioni di anni, insomma, quindi è un'impresa non da poco, insomma, ma sono sicuro che sarà entusiasmante questo racconto. E poi alla mia destra invece abbiamo Giuliano Panza, che è un sismologo e continuerà questa storia raccontandoci anche, appunto, mettendo luce su quelli che sono gli eventi meno visibili, quelli che vi dicevo prima, insomma gli eventi in qualche modo violenti di questa nostra terra sotto i piedi, che di tanto in tanto si fa viva. Non voglio spendere altre parole, perché poi, come sapete, nella tradizione di chiaramente scienza, noi vogliamo lasciare uno spazio importante anche a voi. Quindi, dopo le due relazioni che insomma in qualche modo delineeranno lo scenario, ci daranno degli spunti, toccherà in qualche modo anche a voi prendere parola. Non abbiate nessun tipo di timore. Questo è uno spazio che serve esattamente a questo, a creare un dialogo tra noi e voi, quindi io spero che approfitterete di questa opportunità, e quindi cercheremo di fare una discussione insieme sui temi che in qualche modo saranno presentati dai nostri relatori. Quindi io prego il professor Dal di cominciare con la sua relazione. Buon ascolto. Buongiorno a tutti e possiamo cominciare il nostro lungo viaggio attraverso il Mediterraneo, attraverso le rocce del fondo di questo oceano e attraverso le catene che lo circondano. Noi vediamo in questa immagine la catena alpina. Queste linee rosse con i triangolini indicano la parte frontale di questa catena, i Carpazi, le Ellenidi, il Tauro e poi l'Appennino, le catene del Nord Africa, le Magrebiti, la Cordigliera Betica e i Pirenei. Notate che siamo nell'ambito del sistema collisionale alpino himalayano, un sistema di catene montuose che si sono formate negli ultimi 100 milioni di anni e che sono tuttora attive, come è segnalato da questa virulenta sismicità che caratterizza l'intero bacino del Mediterraneo ed altri settori. Il Mediterraneo è lungo circa 3.000 chilometri in senso est-ovest, 3.800 chilometri, copre una superficie di oltre 2 milioni e mezzo di chilometri quadrati e viene diviso da un punto di vista geografico, ma lo vedremo anche geologico, in una parte occidentale che parte dallo stretto di Gibilterra al mare d'Alboran, il bacino algero, provenzale e ligure, poi il Mar Tirreno, e un Mediterraneo orientale con l'Adriatico, lo Ionio e il mare di Levante. Notiamo subito con i colori diversi la battimetria di questo nostro mare interno, così è il significato del Mediterraneus latino, e abbiamo le zone più scure che ci rappresentano le profondità maggiori, si arriva ai 5 km di profondità nel Mar Ionio, e in celeste le parti più chiare. È successo qualcosa? Eccolo qua, avevo perso il puntatore. Scusatemi. Le parti più chiare non sono altro che il prolungamento dei continenti in aree marine, sono bacini pericontinentali, mentre le parti più scure sono costituite da litosfera di tipo oceanico. Cos'è questa litosfera? Siamo obbligati a entrare nel gergo della geologia e della geofisica per darvi alcune definizioni che sono necessarie per spiegare la storia del Mediterraneo. Qui vediamo alcune caratteristiche del Mediterraneo, il flusso di calore in questo caso, elevato i colori rosso e arancione e bassi i colori azzurri. Vedete che è il Mediterraneo orientale caratterizzato da valori
più bassi rispetto a quello occidentale. Qui abbiamo lo spessore della crosta terrestre, anche qui vediamo che rispetto al valore normale sui 30-35 km nei continenti abbiamo delle zone chiaramente ispessite e delle zone invece assottigliate, quelle in celeste. Ora, la litosfera terrestre è definita in base alla propagazione delle onde sismiche che consentono di riconoscere all'interno della Terra la crosta, il mantello e il nucleo, e tenendo conto dei caratteri reologici di questi materiali, la litosfera e la stenosfera, che vediamo in dettaglio perché le placche in cui è suddiviso l'involucro esterno della Terra sono placche formate da litosfera. La litosfera è costituita da tutta la crosta terrestre, oceanica e continentale e dal mantello litosferico sottostante caratterizzato da elevata rigidità. Notiamo che la litosfera oceanica è diversa non solo nello spessore, circa un quarto di quella continentale, ed è formata da rocce basaltiche o da derivati dei basalti, mentre la crosta continentale è formata da rocce completamente diverse, da coperture sedimentari, pensiamo alle Dolomiti per esempio, e a rocce metamorfiche e granitiche di vario tipo. La litosfera, con uno spessore variabile da 50 a 60 a 100 o più chilometri, galleggia e scorre sopra la stenosfera, che è la parte sottostante di mantello peridotitico caratterizzato dalla capacità di fluire in modo viscoso plastico per la presenza di una certa percentuale di diffuso basaltico. Quindi l'involucro esterno rigido della Terra è detto litosfera ed è suddiviso in vari frammenti chiamati placche. Ora, la tettonica delle placche è una nuova concezione dinamica sorta negli anni 60 ed è sorta come la Venere di questo bellissimo quadro dal mare, perché si fonda su sistematiche campagne oceanografiche. Qui vedete la famosa nave oceanografica, la Glomar Challenger. Qui vediamo una serie di profili sismici fatti in terra e in mare, in Italia e nei mari circostanti. E qui vediamo sistemi di perforazione della crosta oceanica con recupero di carote e di basalti della crosta oceanica. Quindi è stata la ricerca oceanografica che ha prodotto delle grandi innovazioni. In primo luogo ha dimostrato, grazie alle anomalie magnetiche che sono state riconosciute sistematicamente in tutti gli oceani attuali e che sono state datate, la distribuzione simmetrica delle anomalie magnetiche rispetto a quelle catene montuose vulcaniche sommerse, che sono le cosiddette dorsali medio-oceaniche, dimostra che la crosta oceanica cresce in modo perfettamente speculare sui due lati della dorsale. L'età varia dall'età attuale nell'asse della dorsale fino a un massimo di solo 170 milioni di anni, cioè il Giurassico. Questo significa che gli oceani attuali che noi vediamo, dovete un momentino vedere che gli oceani sono colorati, questo è l'Oceano Pacifico, questo è l'Oceano Atlantico, vedete Nord America, Sud America, l'Europa, l'Africa, l'Asia e l'India. Questo è l'Oceano Atlantico e l'Oceano Indiano. La parte assiale è la parte più giovane e la crosta oceanica cresce nello stesso modo sui due lati della dorsale, passando da età terziarie a età cretaciche, quelle verdi, fino a età giurassiche. La cosa importante è che l'età massima degli oceani attuali non supera il Giurassico medio ed è quindi molto più giovane di quella dei continenti circostanti, le cui rocce più antiche sono nettamente superiori a 1-2 miliardi di anni. Cosa significa questo? Significa che la litosfera terrestre è suddivisa in grandi frammenti di estensione gigantesca rispetto allo spessore, abbiamo visto un massimo un centinaio di chilometri, e questi grandi frammenti sono chiamati placche litosferiche
e i loro confini sono detti margini di placca. Qua vediamo in questo blocco diagramma schematico i due tipi principali di margine, i cosiddetti margini divergenti, detti anche costruttivi, dove si forma della nuova litosfera oceanica grazie a risalita di magmi basaltici dalla profondità. Quindi abbiamo due placche a contatto di questo margine divergente, di questa dorsale, dove entrambe le dorsali, guardate le frecce, si accrescono nello stesso modo, si accrescono lateralmente. D'altra parte la litosfera oceanica si consuma scendendo a grandi profondità, vedete qui a destra e qua a sinistra, in corrispondenza delle fosse oceaniche, che ben conoscete ancora dai programmi di geografia della scuola media, fosse oceaniche che marcano le zone in cui la litosfera oceanica scende in profondità con un processo che viene chiamato di subduzione. Questi sono i margini convergenti, guardate le frecce, abbiamo un avvicinamento di due placche contigue, questi sono i margini divergenti dove le due placche si allontanano e soprattutto si accrescono. Un esempio di margine divergente, vediamo qui la dorsale il Casper Ridge nell'Oceano Indiano, qui più piccola nel Golfo di Aden e ancora più piccola nel Mar Rosso. Mar Rosso, Golfo di Aden e Casper Ridge non sono altro che la storia evolutiva, il bambino in fasce, il giovane e l'adulto di un margine divergente in evoluzione. Questo è Giurassico, il Mar Rosso, la parte oceanica, ha pochi milioni di anni. L'Atlantico la stessa cosa e qui invece nel Pacifico nella parte orientale. Andiamo avanti. I margini di placca sono anche marcati da un'elevata concentrazione di terremoti, di cui abbiamo quelli sui margini divergenti, che sono in genere superficiali di intensità relativamente moderata e concentrati su un piano subverticale, e invece nei margini convergenti, ricordate questa figura, i terremoti segnano il piano di subduzione, che è un piano inclinato, il cosiddetto piano di Benioff, con profondità che arrivano fino a 700 km. In base all'individuazione dei margini divergenti e convergenti marcati dalla sismicità e, non l'ho detto, lo aggiungo adesso, dall'attività vulcanica, anche sui margini convergenti, oltre alle fosse abbiamo gli archi vulcanici, vedete il mosaico delle placche su cui possiamo soltanto ricordare, perché è importante a titolo di esempio, che molte placche sono formate da continenti ma anche da oceani. Prendiamo il caso della placca africana, si estende dalla dorsale indiana Casper Ridge di cui abbiamo parlato prima fino alla dorsale che si trova nascosta in profondità al centro dell'Atlantico, che è emersa soltanto in corrispondenza dell'Islanda. Quindi la placca africana ha una parte centrale continentale e due parti laterali oceaniche. La placca sudamericana ha una parte continentale e una parte oceanica. Qui c'è un limite di placca. I limiti rossi sono i margini divergenti dove si crea nuova litosfera oceanica, i limiti blu con i triangolini indicano le zone di subduzione, i margini convergenti, i triangolini sono rivolti verso la placca che sta sopra, la placca superiore, sotto c'è quella in subduzione. Ed ora, cominciando la storia dell'Atlantico e in particolare poi del Mediterraneo, partiamo da circa 200 milioni di anni fa e il Mediterraneo si trovava in questa posizione circa. Voi avete visto il bel filmino prima, si vedeva la Pangea, il megacontinente, con la prototetide sulla destra che andava consumandosi, e il Mediterraneo si trova in questa posizione. Quando si è aperto l'Atlantico centrale e verso la posizione attuale del Mediterraneo, questa è la Spagna e questa è la penisola arabica, qui vedete l'Italia più o meno, abbiamo il bacino oceanico che viene chiamato o tetide occidentale, la sorella o la moglie di Nettuno, o bacino ligure piemontese con indicazione più specifica a una zona marina del Mediterraneo.
In giallo cosa abbiamo? Abbiamo le zone in cui la crosta continentale comincia a rompersi, ma non si è ancora formata la crosta basaltica, quella che definisce la nuova crosta oceanica, il cosiddetto rift, processo di assottigliamento che vediamo in questo schema. Ci mostra l'evoluzione di una parte del Mediterraneo, se volete, dell'Atlantico, da una litosfera. In rosa avete la crosta continentale in perfetto equilibrio, quindi senza rilievo e senza ispessimenti o assottigliamenti, con il suo mantello litosferico. Applichiamo una coppia di sforzi tensionali e la struttura tende ad assottigliarsi progressivamente. In superficie con delle faglie di tipo normale e in profondità con deformazioni di tipo duttile. A un certo punto si rompe la crosta continentale e comincia a formarsi della nuova crosta basaltica, la nuova crosta oceanica. Questo è l'oceano dei geologi, cioè è la composizione del fondo degli oceani attuali. Vedete, le due frecce vi indicano due placche, una placca a sinistra che potrebbe essere l'Europa e una placca a destra che potrebbe essere l'Africa. Il Mar Rosso ha una situazione analoga con l'Africa da una parte e la penisola arabica dall'altra. E in 3 dimensioni vediamo i rapporti fra l'Atlantico centrale e il bacino ligure piemontese, o quello che sarà il futuro mediterraneo, proto-mediterraneo, possiamo chiamarlo così, anche se è un termine che non viene abitualmente impiegato, o bacino ligure piemontese, che è il termine più comune. Qui vediamo una sezione di dettaglio di questo bacino. Vedete, abbiamo la crosta continentale europea assottigliata dagli sforzi tensionali e sulla destra la costa africana. Abbiamo entrambe le placche europea, placca africana, formate da una parte di oceano in espansione simmetrica rispetto a una dorsale. Per concludere questo discorso abbiamo visto i margini divergenti in corrispondenza delle dorsali che poi sono dislocate da faglie a spostamento orizzontale, le cosiddette trasformi o trascorrenti, e dall'altra parte abbiamo i margini convergenti caratterizzati dalle fosse, da una forte attività magmatica e da una fortissima attività sismica. I margini convergenti sono di 2 tipi in base alla tipologia della placca superiore. Vedete, sono strutture asimmetriche, abbiamo una placca inferiore che è sempre di natura oceanica, quindi è più fredda, più pesante, più sottile, quindi tende più facilmente a scendere in profondità, e al di sopra abbiamo una placca continentale, in questo caso, oppure nuovamente oceanica, con sviluppo, vedete, di un arco vulcanico insulare oppure di una cordigliera magmatica. Questo è il modello andino e questo è il modello del Pacifico, delle isole del Pacifico settentrionale e occidentale. Oltre al magmatismo, la subduzione di litosfera oceanica fredda provoca una forte depressione dell'isoterma e un regime freddo che è tipico per lo sviluppo di un metamorfismo, che è il cosiddetto metamorfismo di subduzione. Un aspetto particolare dei margini convergenti è quello dei margini collisionali, dove la placca inferiore conteneva a un certo punto un continente, consumato l'oceano, porta a collidere quest'ultimo con il continente della placca superiore. Quindi è una collisione in questo caso tra 2 continenti. Come risultato abbiamo un ispessimento della crosta ed altri fenomeni che possiamo sintetizzare qui nella storia dell'Himalaya, che abbiamo già visto molto bene nel filmetto. Qui si vede la deriva verso nord del continente indiano, il suo scorrimento, vedete anche l'età, dal Giurassico al Terziario. La cinematica però la vediamo bene in questo cartoon, in cui vedete che di fatto non è il continente, la zattera, l'iceberg di Wegener che scivola sopra un substrato basaltico o peridotitico preesistente, ma è un sistema a 3 placche. Abbiamo la placca antartica a sud, la dorsale antartica, e poi abbiamo la placca indiana, che è formata da litosfera oceanica a sud, da litosfera oceanica a nord e da un continente
in mezzo, che ha un ruolo totalmente passivo, da cui il nome di margini passivi continentali della zona di transizione tra continente ed oceano. Il meccanismo vede l'accrezione laterale della placca indiana a sud lungo la dorsale antartica e la sua consunzione a nord sotto il continente asiatico con lo sviluppo di un magmatismo, cresci a sinistra, a sud, consuma a nord, si arriva alla collisione continentale, che è avvenuta circa 45 milioni di anni fa, come nella catena alpina. Il processo poi di convergenza continua perché lo vediamo dalla sismica che è sempre attiva. Passando le Alpi vediamo che in questo spaccato orientato da nord a sud, voi vedete l'Africa, il promontorio africano, che sormonta il continente europeo. In mezzo abbiamo una serie di frammenti di rocce continentali provenienti, pensate ai truccioli di una raspa che opera sull'asse, scusate, che è la placca. In verde abbiamo i resti delle rocce oceaniche dell'oceano che in origine la Tetide separava l'Africa dall'Europa. La cinematica è schematizzata in questo modo: abbiamo l'Europa che è formata da litosfera oceanica e litosfera continentale, quindi la placca è questa, la placca europea, scende in subduzione sotto l'Africa, si forma una pila di frammenti di scaglie, cosiddetto prisma d'accrezione. A un certo punto, 45 milioni di anni fa, si arriva alla collisione continentale. Quando si è consumato, in realtà è sceso in profondità in subduzione, l'interposto bacino oceanico. E possiamo passare verso la fine prendendo in esame la storia successiva del Mediterraneo, in particolare la storia successiva alla collisione continentale che ha prodotto le Alpi e altre catene della regione, l'Himalaya per esempio, il sistema alpino himalayano. È la storia quindi da 45 milioni di anni, dall'Eocene medio ad oggi. E partiamo dalla collisione alpina, la vediamo qui c'è già litosfera continentale in verde, la litosfera oceanica è sotto, queste sono le Alpi. Il profilo che vedete più o meno questo, attraversa il Mediterraneo centro-occidentale e poi quello orientale, e dall'altra parte abbiamo, diciamo, la litosfera oceanica, potremmo dire dello Ionio, in senso lato, del proto-Ionio o del Mediterraneo orientale, che scende in subduzione sotto le Ellenidi, il Tauro, i Balcani, le catene orogeniche orientali. Il modello è tipo quello delle Ande, cioè la subduzione del Pacifico, delle varie placche dell'Oceano Pacifico sotto la catena andina. Nell'Oligocene superiore avviene un fenomeno importante: si interrompe la subduzione collisionale alpina e la placca centrale, quella indicata in celeste, comincia a scendere sotto con direzione verso occidente, sotto i resti della catena alpina. Cominciano a formarsi gli Appennini. 15 milioni di anni fa la litosfera oceanica si è in parte consumata, vedete che il bacino si è ristretto, si forma una protocatena appenninica e alle spalle o alla fronte, secondo il punto di vista, abbiamo l'apertura del bacino, l'abbiamo visto all'inizio, algero, provenzale, ligure. Un bacino che viene chiamato retroarco. Perché retroarco? Perché sta alle spalle dell'arco vulcanico. Come dall'altra parte abbiamo la formazione dei sistemi vulcanici nell'Egeo prodotti dalla subduzione della litosfera sotto l'arco ellenico. Infine, negli ultimi milioni di anni e nella situazione attuale si apre anche il mare Tirreno, bacino oceanico più recente rispetto a quello ligure provenzale, che separa un frammento di crosta continentale in corrispondenza della Corsica e della Sardegna. In pianta noi vediamo la cinematica rappresentata con in blu, qui adesso riconoscete ovviamente il Mediterraneo centro-occidentale, in blu l'andamento originario della catena collisionale alpina, dopodiché la Corsica e la Spagna la Corsica e la Sardegna erano in questa posizione, poi si è aperto
il bacino oceanico, espansione di nuova litosfera oceanica ligure, provenzale e algerino, con quindi spostamento passivo del sistema corso sardo, e qui cominciamo ad avere la formazione degli Appennini. Con l'apertura del Tirreno la catena appenninica si sposta gradualmente in questa posizione, che è la posizione attuale, in cui abbiamo subduzione della litosfera continentale adriatica verso ovest sotto gli Appennini, e di quella in parte oceanica, forse ancora residuo della Tetide, sotto l'arco calabro-peloritano a dare l'arco vulcanico delle Eolie. Siamo alla fine per ricordare un fenomeno interessante in questa storia veramente tumultuosa, turbolenta del mare Mediterraneo, ed è la chiusura delle porte d'Ercole, dello stretto di Gibilterra, che io ho messo tra virgolette perché non è detto che il collegamento con l'Atlantico fosse qui, poteva essere più a sud, ha poca importanza. C'è stata la chiusura del collegamento con l'Atlantico per cause discusse o tettoniche, cioè orogeniche, effetto di compressione, sollevamenti, eccetera, o per cause climatiche. Una glaciazione può aver abbassato di un centinaio di metri il livello marino, e comunque il risultato è la chiusura. La chiusura significa forte evaporazione nei periodi di clima caldo e deposizione, guardate, nelle zone bianche di salgemma e nelle zone gialle di gesso. Abbiamo la cosiddetta crisi di salinità. E come facciamo a saperlo? Lo sappiamo perché, se ricordate l'immagine all'inizio in cui vedevate la nave oceanografica che faceva una perforazione negli oceani, la perforazione in queste zone ha ricavato tra le carote, sotto sedimenti più recenti, ha trovato salgemma, eccetera, e sotto ci sono i basalti oceanici. La crisi è durata molto poco, vedete, è durata 600.000 anni, 5 milioni e qualcosa di anni fa si è riaperto il collegamento e è ricominciata la sedimentazione marina normale che noi troviamo nei depositi relativi. La situazione attuale di questo settore cruciale, centrale del Mediterraneo è la catena appenninica, con questa pila di falde di ricoprimento, pensate alle tegole di un tetto, traslate verso l'Adriatico, la cosiddetta vergezza, sono traslate verso l'Adriatico, stanno sopra la litosfera adriatica che scende in subduzione in questo modo. Qui abbiamo il mare Tirreno che si sta aprendo e avete la tettonica distensiva, vedete un movimento che viene detto normale, è il contrario di quello compressivo. E qui abbiamo di nuovo la crosta continentale della Sardegna o della Corsica, a seconda che ci troviamo. Nelle attività recenti dobbiamo ricordare, poi è un tema che sicuramente il collega Panza svilupperà in dettaglio con la sua nota maestria, ricordiamo due zone in cui abbiamo l'abbinamento di una forte attività vulcanica e di una forte attività sismica, l'arco ellenico con il mare Egeo e l'arco calabro-peloritano. In entrambi i casi, qui vedete terremoti profondi, abbiamo l'evidenza sopra i 50 km di una subduzione attiva e abbiamo l'attività vulcanica, non è tutta legata alla subduzione, ma vi ho fatto vedere il Vesuvio tanto per ricordare che nel 1631, quindi non un millennio fa, ma siamo nell'epoca recente storica, c'era un grande cono che poi è stato distrutto dall'erosione. Andiamo un po' più indietro e abbiamo Santorini esploso con la formazione di una grande caldera, l'ultima circa 1500 anni avanti Cristo. Vulcani attivi italiani, l'Etna e Stromboli. La storia continua, la continua il collega. Grazie. Grazie mille professor Del Piazza. Non c'è bisogno che io aggiunga niente, la storia effettivamente continua, quindi passo subito la parola al professor Panza, che in qualche modo
effettivamente ci parlerà di questi momenti in cui la Terra si fa sentire. Prego. Buonasera a tutti, spero di illustrare alcuni punti salienti dell'attività della Terra, e questo, diciamo, credo che il titolo di questo mio intervento, che come vedremo è una parafrasi di un'affermazione di Terenzio, bene rispecchia quanto è stato precedentemente detto: senza terremoti, senza vulcani la Terra non esisterebbe. Quindi questi fenomeni sono fenomeni naturali, sono fenomeni con i quali dobbiamo convivere, con i quali dobbiamo fare i conti. Non ci sono possibilità di evitare questi tipi di cose. Spesso, come vedete, vulcani e terremoti vengono messi insieme. È importante però chiarire che non è necessariamente vero, cioè la corrispondenza tra attività vulcanica e attività sismica non è una corrispondenza 1 a 1. Dove ci sono vulcani ci sono terremoti, ma non è vero per fortuna il contrario, perché come vedremo la distribuzione dei terremoti è così ampia che creerebbe veramente grossi problemi avere altrettanti vulcani attivi. La frase di Terenzio è sine cerere et libero friget Venus, e credo che questo non abbia bisogno assolutamente di traduzione, diciamo, è una cosa puramente, veramente, semplicemente naturale, come appunto senza Vulcano e Nettuno non abbiamo la possibilità che la Terra sia viva e attiva. Vediamo la distribuzione dei terremoti a scala globale. Giorgio Dal Piazza vi ha fatto vedere prima alcune immagini. Questa è un'immagine, diciamo, che riguarda tutto il globo, è un'immagine che riguarda 100 anni di sismicità, quindi dice poco sulla reale attività sismica del pianeta, perché come abbiamo visto i processi sismogenetici, cioè processi che portano alla realizzazione di terremoti, sono quei processi geologici che avvengono su archi di tempo che sono almeno le decine di migliaia di anni, cioè l'unità di misura proprio più piccola che si può considerare in questi processi di tipo geologico. Quindi una finestra di 900 anni, di 100 anni, scusate, capite, è molto così. Fra l'altro in questa carta manca il terremoto di Sumatra, ad esempio, perché ci siamo fermati al 1999. Mancano, ovviamente, ci sono zone che sono state scosse da terremoti nei secoli precedenti, ma dà un'idea. Che cosa dà? Dà un'idea che l'attività sismica è abbastanza localizzata, secondo linee abbastanza precise, che poi sono i bordi delle placche di cui ha parlato prima Giorgio. L'importante che cos'è? Distinguere qui, diciamo, vedete i puntini azzurri sono i terremoti più piccoli e sono quelli che si distribuiscono in modo più lineare, e sono quelli che si distribuiscono nelle dorsali, cioè nelle zone di apertura. Le zone invece dove c'è collisione, cioè c'è interazione violenta tra zone di tipo continentale oceanico o di tipo continentale, vedete che la sismicità è molto più diffusa, ad esempio qui in questa zona, proprio perché la deformazione riguarda volumi molto più ampi, quindi c'è una sismicità diversa ma è organizzata secondo certi pattern. Questa è la correlazione tra le zolle litosferiche, appunto, e l'attività sismica. Vedete appunto come la tettonica zolle, questo patchwork di tipo arlecchinesco di varie placche, sia delimitato da quelle che sono la distribuzione dei terremoti, che sono in questo caso i puntini neri. Qui vedete un altro modo abbastanza, io questa la faccio sempre vedere, questa immagine, per far vedere come molto spesso delle bellissime immagini a colori possono essere anche fortemente fuorvianti. Se voi guardate la parte, gli Stati Uniti, e penso che sia noto a tutti che la parte, diciamo, California, Nevada, eccetera, sia la parte con la maggiore attività sismica, la zona esposta a maggior rischio sismico. Se guardiamo questa carta, certamente questo non sembra vero. Ma perché? Perché qui sono riportati tutti i terremoti, anche quelli molto piccolini, non è fatta una distinzione tra terremoti grandi e piccoli, e soprattutto, visto l'interesse economico e fortemente economico, diciamo, che c'è di salvaguardare strutture nella parte atlantica degli Stati Uniti, c'è una rete sismica molto molto sensibile, quindi ecco che vengono riportati tanti terremoti. Quindi attenzione quando guardate una carta, vedere che cosa
c'è scritto nella didascalia, perché le carte possono anche dare delle impressioni molto molto sbagliate. È un grosso problema questo nel mondo attuale, dove l'immagine tende a supplire al ragionamento. Ecco qui, diciamo, ci avviciniamo, è una mappa che abbiamo già visto prima. Prima il professor Dalla Piazza ha fatto vedere magnitudo maggiore di 4, questi invece sono i terremoti più piccoli. Vedete come sono distribuiti in modo estremamente ampio, e vedete come l'attività sismica della Turchia potrebbe essere a livello di terremoti piccoli confrontabile con l'attività sismica del nord Europa, cosa che in realtà ovviamente dal punto di vista sismico non è, ma questo è vero per la sismicità piccola, quindi di nuovo attenzione a che cosa si guarda. Vedete come il quadro cambia se andiamo alle magnitudi più grandi, ed è quello che è stato fatto vedere prima dal collega. In Italia non ci facciamo mancare niente di guai a livello di terremoti, come in tante altre cose, e vedete abbiamo terremoti di vario tipo con una profondità variabile dai 0 ai 500 km, cioè terremoti superficiali di tipo crostale normali, fino a questa zona che è la zona di subduzione di cui ha parlato bene prima, dove appunto si vede appunto un andamento di litosfera. Probabilmente questo è l'ultimo avanzo di litosfera oceanica che è in subduzione da questa parte, e qui vediamo una subduzione in questo senso di litosfera continentale, quindi vedete come il quadro è complicato. Con questo, diciamo, chiudo il collegamento, diciamo, con l'intervento precedente, e vorrei passare a immagini spot. Mi sono permesso in questo modo, con queste prime diapositive, di completare un quadro di tipo michelangiolesco che il collega Dalla Piazza ha dato dell'evoluzione, diciamo, della litosfera. Adesso facciamo un po' di macchiaioli, un po' di impressionismo, cioè con spot qua e là, ma penso che insomma possa la cosa essere accettabile. I maremoti perché in Alto Adriatico? Beh, innanzitutto la terza fila di spettatori mi giustifica il perché i maremoti in Adriatico, perché vedo ci sono persone che qualche cosa col mare ha a che fare, ce l'hanno direttamente. E diciamo, perché? Perché i maremoti in Adriatico sono un qualche cosa che viene ritenuta, anche alla luce degli ultimi eventi su Sumatra, eccetera, un qualche cosa di abbastanza improbabile. La probabilità non è alta, ma il danno che può avvenire, il rischio, diciamo, associato a un fenomeno del genere è estremamente elevato. Perché? Perché il mare Adriatico è sì un mare basso, e quindi non potrà mai dare luogo a un maremoto ad onde molto alte e molto veloci. Però la costa è anche molto bassa, e quindi ci sono dei rischi non indifferenti. Innanzitutto il problema è anche connesso col fatto che se noi andiamo a guardare i cataloghi dei terremoti che hanno dato origine a maremoti, vediamo che tutta la costa adriatica è suddivisibile in zone dove ci sono stati almeno una decina di eventi diciamo in 2 millenni. Quindi non è una cosa da trascurare. È un periodo di ritorno molto lungo, però quando arriva il problema. E vediamo un attimo qui brevemente le cose più significative per quanto riguarda da maremoto a Venezia, riportate nelle cronache. Andiamo al terremoto del 1106, del 1321 e del 1348. Per la forte commozione del suolo restò asciutto il fondo del Canal Grande, e questo non è, diciamo, sorprendente. Non è che è per il moto del suolo che si è asciugato il Canal Grande, ma per lo stesso motivo per cui a Sumatra abbiamo visto, e avete notato che il mare prima in alcune zone si è ritirato, poi è rientrato pesantemente dove era, e lo stesso fenomeno, diciamo, può aver portato a questo fenomeno riportato dalle cronache. La situazione è altrettanto interessante per quanto, e ovviamente nel 1511 c'è stato questo fenomeno, ma il 1511 è un fenomeno che ha creato anche parecchi danni e parecchi problemi, cioè pochi danni, diciamo, però è stato riportato con dovizia di particolari anche nella città di Trieste. E questo tipo di informazione fino a un certo momento era ritenuta poco attendibile. Perché? Perché si partiva dal presupposto che i terremoti, per poter generare maremoti, debbono avvenire necessariamente
sul fondo del mare. È stato dimostrato dal punto di vista formale che questo non è vero, non è possibile, si possono scrivere le equazioni di un maremoto che è associato a un terremoto che avviene in terra. L'importante è che l'epicentro del terremoto non sia troppo distante dalla costa. E il terremoto del 1511 è stato un terremoto che è avvenuto in costa, ha dato danni a Venezia. Venezia riportano variazioni di livello di circa 3 metri nei canali. Immaginate cosa vuol dire arrivare al primo piano delle abitazioni. E nelle cronache di Trieste, dalla sua origine all'anno 1695 di Pietro Candrer, si legge questo: nel 1511 si sentirono orribilissimi terremoti, uno dei quali il 26 marzo, tra le ore 2 e 3 dopo mezzogiorno, spaventoso, 2 torri del porto atterrò con molte mura e case. Le eminenze sassose della montagna cascavano, molti villaggi restarono rovinati e sì grande era l'accrescimento del mare che gli abitanti di Trieste si trasportarono ad alloggiare sotto il castello. Questa frase è stata rivalutata nel momento in cui è stato possibile dimostrare teoricamente la possibilità che un maremoto possa anche essere generato da un terremoto in terra nei pressi della costa. Ma c'è un altro problema ancora che viene riportato, il fatto che l'unico accenno è questo: non vengono riportate vittime, non vengono riportate nessun particolare danno associato al al maremoto del 1511, ma la spiegazione è molto molto chiara, perché allora non c'era quasi nulla da distruggere a livello del mare, perché Trieste nel 1450 era fatta così, e tutta la parte, per chi conosce, ma tutta la parte attualmente esposta a livello del mare, che è tutta questa al di fuori, a mare rispetto a questa linea di costa. Questo è il centro originario di Trieste, sul Colle di San Giusto, non esisteva, e quindi chiaramente da gente che abitava da queste parti e qui non c'era nulla, ha potuto salvarsi facilmente andando su con 4 salti di qualche metro. Perché, ripeto, le onde di maremoto in Adriatico non avranno mai ampiezze superiori ai 2-3 metri, anche se con 2-3 metri i danni possono essere rilevanti. La situazione era analoga nel 1660, quindi il motivo per cui non è successo niente a Trieste, cioè i danni sono stati pochi, è perché non c'era nulla da danneggiare. Invece, questa è una simulazione di quello che potrebbe succedere con un terremoto, attualmente appunto vicino alla costa, come avete visto prima, in una zona dove la costa è bassa e le infrastrutture sono in prossimità della costa stessa. Vedete come il fenomeno non è assolutamente spettacolare come le onde che abbiamo visto appunto nel terremoto di Sumatra e via di seguito, ma il danno e l'allagamento è notevole. Questa simulazione dura un quarto d'ora ed è stata ovviamente velocizzata, ma questo rappresenta quello che può succedere nel giro di un quarto d'ora con un terremoto posto, come avevamo visto all'inizio, circa in questa zona qui, prossimo alla costa. Questo è un argomento. Quanto ho ancora? Ok, quindi possiamo tranquillamente affrontare rapidamente quest'altro argomento che forse vi lascia così un po' perplessi. Non è di tradizione parlarne, perché è un'osservazione fatta abbastanza di recente. È il riscaldamento globale e terremoti. Penso che sia chiaro e indiscutibile, si può discutere sulle origini del riscaldamento, ma il riscaldamento globale chiaramente c'è, cioè è un fatto naturale, perché la temperatura della Terra oscilla in più e in meno di gradi in epoche geologiche con una notevole regolarità. Quello che si è osservato è la cosa seguente: che il carico nevoso, questo è stato osservato inizialmente in Giappone, ma poi le analisi fatte per l'Italia e per l'Himalaya, queste due zone cerchiate delimitate in rosso nella figura, si è osservato questo, che l'attività sismica viene modulata dalla copertura nevosa, ovvero sia nelle Alpi, dove la copertura nevosa nel periodo invernale è abbastanza rilevante, ed d'estate ovviamente si scioglie la neve, e nell'Himalaya, dove più o meno il fenomeno è lo stesso,
Mentre negli Appennini la copertura nevosa non è che sia tanto rilevante, e quindi c'è questa differenza. Si è osservato che cosa? Si è osservato questo. Noi abbiamo riportato per l'Himalaya e per le Alpi il numero di terremoti o l'energia rilasciata dai terremoti. Questo, diciamo, sono due modi di misurare la sismicità, in inverno, primavera, estate e autunno. E vedete come il numero il picco proprio sia chiaramente in primavera, estate, sia nell'Himalaya che nelle Alpi. Se noi andiamo a vedere l'emisfero nord in totale, cioè tutta la parte settentrionale della Terra, vedete come invece questo picco, questa correlazione con le stagioni non c'è assolutamente. C'è una sismicità che si distribuisce, quindi dove non c'è questo effetto di carico, chiaramente la sismicità va tranquilla, indipendentemente da quello che sono i fattori meteorologici. Addirittura negli Appennini si può eventualmente osservare una correlazione contraria. Quindi il carico della neve, quindi 1 metro, 2 metri di neve, è capace di modulare, non è che controlli la sismicità, ma la può modulare, cioè può rallentare, cioè ritardare l'occorrenza di un terremoto o anticiparla a seconda del momento in cui io sto nevicando, cioè carico, o quando si scioglie la neve e scarico. A questo punto ci si è posto il problema: se è vero questo, ed è vero perché poi facendo i conti la pressione esercitata da 2,5 metri di neve è circa equivalente a quelle che sono le pressioni in gioco quando si ha un terremoto nell'interno della Terra, ci si è posto il problema: se noi siamo nella questione di riscaldamento globale, quindi non solo stiamo sciogliendo la neve, ma stiamo sciogliendo anche i ghiacci, che cosa succede? Perché il ghiaccio è neve, perché addirittura è più densa, pesa di più, quindi ha un carico maggiore. E abbiamo osservato questo. Queste sono le stesse rappresentazioni, però dall'anno 1000, mentre quelle di prima erano rappresentazioni stagionali, cioè le varie stagioni per circa 100 anni, qui andiamo dall'anno 1100 al 2000 e vedete come dal 1200 fino al 1500-1600 l'attività sismica è praticamente irrilevante nell'Himalaya e diciamo è abbastanza bassa anche per quanto riguarda le Alpi, lo si vede abbastanza bene qui. Quello che si osserva, che cosa è? È che in corrispondenza appunto della mini glaciazione che c'è stata dal 1200, 1300 fino al 1600, appunto l'attività sismica era veramente ridotta a poco. E questa scarsità di attività sismica che cosa ha portato? È associata al fatto che la quantità di ghiaccio ovviamente si è andata via via accumulando. Di recente, dal 1800, quando diciamo, il riscaldamento è ricominciato, la linea blu è le temperature, rappresenta le temperature, vedete come l'attività sismica è notevolmente cresciuta. Quindi c'è questa correlazione. Vi ho detto prima, guardare figure, bisogna stare molto attenti perché bisogna vedere che cosa la figura dà, perché l'occhio può essere ingannato abbastanza facilmente. Per evitare questo tipo di inganni abbiamo fatto un po' di statistica, e qui c'è la tabella, non la commento, ma dimostra appunto che c'è una certa significatività statistica tra la correlazione dell'attività sismica nell'Himalaya e nelle Alpi con la variazione delle temperature, mentre non c'è nella zona degli Appennini, perché gli Appennini non sono sede di ghiacciai permanenti di dimensioni rilevanti. Il terremoto del 1117 è un altro argomento molto importante e vedete, siamo a 1000 anni fa, quindi siamo, non dico a un periodo di ritorno prossimo, per cui non sto dicendo che fra 2 o 3 giorni, 5, un mese, un anno potrà avvenire un terremoto di questo tipo, ma sono terremoti avvenuti tanto tempo fa e 1000 anni per il ricarico di una faglia, di un sistema di faglie, è un numero che non è bassissimo. Le osservazioni sono queste, ci sono vari dubbi, varie possibilità di localizzare l'epicentro, che praticamente, vedete qui diciamo, qui c'è l'Austria, questa è l'Italia, quindi qui siamo nel veronese praticamente. E ci sono però localizzazioni anche in Germania, localizzazioni in Italia, qui in Toscana, e una serie di conti, di elaborazione di dati osservati per quanto riguarda appunto queste zone, che sono questi sono i dati macrosismici riportati da vari autori,
E poi mettendo queste cose insieme e cercando di fare una interpretazione dell'attività sismica, degli effetti del terremoto, si è arrivati a poter ricostruire con una certa ambiguità, chiaramente, perché non è che sia così facile determinare che la forma, diciamo, di questa modellazione fatta a puntini con le linee nere, che sono le linee, diciamo, che congiungono punti di uguale intensità macrosismica, siano esattamente combacianti. Questo assolutamente no, ma vi ricordo, parliamo di dati relativi a un evento di oltre 1000 anni fa. Quello che è importante è che con questo modo si riesce a scegliere tra le varie localizzazioni l'evento, diciamo, prossimo al Garda, e quindi a meno si ha questa informazione, cioè adesso siamo in grado di considerare quello che può essere una zona sismogenetica, una zona da monitorare, da guardare con attenzione, per vedere se e quando comincerà a rimuoversi per il prossimo terremoto, che, ripeto, non sono in grado di prevedere in termini brevi e precisi, però certamente prima o poi verrà. Quindi ci si può difendere con la prevenzione e con la previsione dei terremoti per quanto questo è possibile. Questo, diciamo, l'abbiamo visto prima. Questo è un libro dove potete trovare molti di questi argomenti, e se ho un secondo vorrei parlare un attimo di quello che è uno dei modi efficaci di potersi difendere dai terremoti, che è stato applicato anche nel caso della ricostruzione all'Aquila, che è l'isolamento sismico. L'isolamento sismico in cosa consiste? Consiste nel disaccoppiare le fondazioni dell'edificio dall'edificio stesso, e questo disaccoppiamento viene fatto con degli oggetti, vedete, questi sono dei cilindri di gomma che vengono interposti tra la struttura sovrastante, la casa, e le fondazioni sotto, e diciamo, il funzionamento non funziona, vabbè, vediamo se funziona questo. Questa è la casa su cui poggia, eccola, la casa l'avete vista, si è mossa, avete visto? E questo era montato, adesso proviamo se riparte questo. No, questo non gli piace, vabbè, la casa si gira, ecco, vabbè, lo vediamo qua. Questo è come funziona quell'isolatore, cioè vedete, questo è un collaudo che viene fatto all'isolatore prima di essere montato, e vedete come, diciamo, quella parte di sotto rappresenta il moto del terreno e la parte di sopra è la casa, che rimane ferma chiaramente nel momento in cui viene sollecitato il di sotto. E ci possono essere ci sono degli oggetti di questo tipo che arrivano a assorbire spostamenti di 20-30 cm. Qui, vabbè, ci sono esempi di quello che succede se noi applichiamo un terremoto a un modellino di casa. Questo è un modello 1-2 di una casa a base fissa, vedete come i piani superiori oscillano moltissimo, cosa che invece non succede se noi applichiamo la stessa cosa a un oggetto isolato. Vedete, si muove tutto, ma tutto solidalmente. Ovviamente quando c'è il terremoto cosa succede? Succede il contrario, che l'edificio sta fermo e quello che si muove è il sotto. Nelle simulazioni chiaramente si osserva questo. E questo è un particolare per vedere, no, questo non c'entra, questo è un particolare dove si vede appunto come quel isolatore che abbiamo visto prima lavora e tende appunto a disaccoppiare e permette di fare questo. Gli edifici costruiti all'Aquila non usano questo tipo di tecnologie, ma usano tecnologie simili e quindi garantiscono anche una durata nel tempo. Io ho finito. Grazie mille.